Buonasera a tutti, seconda puntata di CSI Nord-Est. Oggi vogliamo parlare di sport e agonismo, parleremo anche di Olimpiadi, le prossime Olimpiadi, ma comunque del sistema Olimpiadi, di che cosa c'entrano le Olimpiadi con lo sport. Lo facciamo assieme a due ospiti che vi presento: Antonio Soffiati, presidente del CSI del Veneto, e Gianfranco Bardelle, presidente del CONI del Veneto. Intanto grazie di essere qui con noi. Allora, sport e Olimpiadi. Un mondo tra virgolette a parte, un mondo anche economico, sport ed economia. Chiedo subito a Gianfranco Bardelle appunto di raccontarci quanto conta l'economia anche dello sport per quanto riguarda le Olimpiadi. Indubbiamente è diventato un grande evento mediatico. Se pensiamo che un'Olimpiadi, quelle estive, rappresenta 1 milione solo di turisti nelle 2 mesi di Olimpiadi e Paralimpiadi, non dimentichiamo che non sono solo Olimpiadi, certo, ma ci sono anche l'importante evento delle Paralimpiadi, quindi vuol dire alberghi, vuol dire ristoranti, luoghi di ritrovo, cioè è un grande contenitore, come ho detto, mediatico. Certamente le Olimpiadi che sono state fatte a Pechino sono irraggiungibili per gli investimenti economici, ma lì c'era una nazione che voleva dimostrare la capacità imprenditoriale, voleva dimostrare al mondo di essere nel mondo globale economicamente forte. Io credo che però si debba tornare un po' coi piedi per terra, come ai tempi delle vere Olimpiadi, quando che erano un incontro ogni 4 anni dei più grandi sportivi delle nazioni, si confrontavano lealmente nelle varie specialità e lasciare un po' fuori quel sistema mediatico che ormai ha preso in mano questa macchina infernale che sono le Olimpiadi. È anche per questo che le vogliamo portare in Veneto? Qual è l'intento? Sì, credo che il Veneto, sicuramente se sarà la città italiana che rappresenterà nel 2020 le Olimpiadi e quindi vincerà nel 2020 e avrà la possibilità di organizzarle, le farà in una maniera nuova, cioè investendo in maniera oculata i grandi cioè progetti che ci sono, ma senza gettare al vento, voglio dire, se ci devono essere fatti degli impianti, questi dovrebbero essere riutilizzati anche dopo le Olimpiadi, no quei mega impianti che poi vengono distrutti e non più utilizzati. Lo stesso la cittadella dello sport dove che devono vivere questi 20.000 atleti deve essere riutilizzata per la città di Venezia come centro di aggregazione, come case per un futuro ampliamento della città di Mestre Venezia. Tutto questo ovviamente se le Olimpiadi saranno fatte in Veneto. Però il progetto che viene presentato proprio il 5 verrà presentato, consegnato a Roma al CONI, ha questi intendimenti: un progetto intelligente, un progetto di impianti da riutilizzare, un progetto a dimensione di un'Olimpiade che non possono essere le Olimpiadi di Pechino mega, come si dice, galattiche. Sarà un'Olimpiade nostrana, tra virgolette. Allora chiedo anche al Presidente del CSI del Veneto di spiegarci qual è la connessione tra il CSI e le Olimpiadi, quindi tra l'agonismo vero e proprio e anche la voglia di fare sport. Beh, non dimentichiamoci che noi siamo un ente di promozione sportiva e di conseguenza il nostro motto d'azione è lavorare su tutte le persone utilizzando lo sport come momento di educazione. Le Olimpiadi sono la massima espressione dello sport, da cui si può trarre anche tantissimi esempi. L'esempio ultimo, se non ricordo male, la Costner è caduta ben 4 volte, si è rialzata e ha proseguito fino alla fine. Questi sono esempi belli, puri dello sport e non quelli negativi che vediamo spesso sui campi di gioco. Noi come centro sportivo promuoviamo lo sport per tutti e l'educazione attraverso lo sport. Anche perché spesso magari se nascono dei campioni in determinate discipline, poi dopo le Olimpiadi c'è il boom, cioè i ragazzi che si iscrivono in quelle determinate
determinate discipline. Sì, ma non solo, vengono promossi tramite le Olimpiadi tanti sport cosiddetti minori che sono sottovalutati, che possono creare anche all'interno della promozione dei futuri atleti a livello olimpionico, perché non dimentichiamoci che tantissimi atleti sono usciti proprio dal mondo della promozione dello sport, che poi, avendo delle doti particolari, sono passati all'interno delle federazioni e hanno proseguito il loro percorso per conquistare qualche medaglia olimpica. Ecco, a proposito proprio di sport minore, andiamo a vedere il primo evento di questa puntata. Si è svolto proprio ieri a Noale, il Grand Prix regionale di tennis tavolo, organizzato con la Castet di Treviso e l'AS di tennis tavolo di Noale. Per noi c'era Valentina Voi. Le iscrizioni di oggi sono circa 170 ed è un dato significativo, insomma, perché non è facile mettere insieme un numero così elevato di persone. Sono rappresentate un po' tutte le categorie d'età, da ragazzini che hanno 10-12 anni fino agli adulti e veterani che hanno anche 50, 60, 60 anni, quindi diciamo che sono tutte frequentate le categorie. Lo sport intanto è un momento di condivisione, è sicuramente una valenza formativa, ma fatto tutto nello spirito del divertimento, perché il CSI ha come obiettivo quello del divertimento, dello stare insieme, di condividere i valori anche cristiani, giustamente, cattolici. Da quanto gioca? Ma io ho cominciato un paio di mesi fa, perché ha cominciato a giocare quest'anno anche mio figlio. La cosa bella forse di questo sport è che siccome non c'è il contatto fisico, ci si può trovare veramente a età molto diverse, perché tutto sommato non c'è nessun problema per il bambino di 12 anni a giocare con l'adulto o con il sessantenne. Ti piace questo sport? Sì, è il mio sport preferito. Ho iniziato da poco anch'io, ma sapevo già giocare perché mio papà mi ha insegnato a giocare. Infatti anche lui è da 20 anni che gioca. Sapevo già giocare a ping pong, insomma, quindi... E chi te l'aveva insegnato? Diciamo, sono stato autodidatta. Mi piace molto, tutti possono giocare. È un gioco sostanzialmente, poi se uno è un atleta ancora meglio, perché può ottenere risultati anche soddisfacenti. Quanti anni ha? 78. E da quanti anni pratica questo sport? È dal 1948. Questo sport effettivamente piace ai ragazzi perché è un momento di confronto, è un momento di socializzazione. Noi per prima cosa non mettiamo i risultati davanti a tutto, ma bensì imparare le regole e la convivenza con tutti. Le parrocchie hanno un ruolo predominante, tant'è che tutti questi ragazzini che possiamo vedere qui ci alleniamo nella parrocchia di Selzano, dove sono stati messi a disposizione degli spazi appositamente per fare attività con questi ragazzini qui. Top di apertura leggero. Nel secondo top, questo qua chiudi. Vedrai che riesci a portare a casa il ferro, anzi devi portare a casa il ferro. Duro.
Eccoci di nuovo assieme, commentavamo proprio durante il servizio che effettivamente soprattutto il tennis tavolo, il famoso ping pong, si iniziava in patronato. Abbiamo sentito che questi ragazzi di Salzano hanno avuto proprio la possibilità di allenarsi in patronato e ci ricolleghiamo quindi a quello che è stato anche l'argomento della nostra prima puntata. Abbiamo parlato di uno sport minore, io chiedo a Bardelle appunto a proposito di sport minori, e spesso proprio questi sport hanno bisogno anche di soldi sia per allenarsi, insomma, sia per portare avanti l'attività, soprattutto in vista delle Olimpiadi, di quelli che sono gli sport minori. Immagino che servano anche dei finanziamenti in questo senso. Ma indubbiamente lo sport italiano sta soffrendo per la mancanza di finanziamenti, io voglio dire anche Vancouver l'abbiamo visto che le specialità come ho detto all'interno del mondo della Fisi e della Federazione Ghiaccio hanno sofferto per mancanza di fondi sufficienti ad allenare per 4 anni, perché poi l'evento avviene ogni 4 anni e quindi questi 4 campioni si vedono ogni 4 anni. Sono 4 anni in cui loro devono lavorare, impegnarsi, fare allenamenti, fare competizioni senza essere minimamente, come si suol dire, sostenuti a livello finanziario. Quindi andiamo a valutare bene anche questa grande difficoltà che abbiamo in Italia. Certamente quando c'era il Totocalcio il CONI aveva la possibilità di investire anche nelle piccole federazioni. Adesso le piccole federazioni devono andarsi in cerca degli sponsor, periodo di crisi, gli sponsor non si trovano, quindi io dico si sta soffrendo molto e ammiro queste piccole federazioni, le piccole società che tengono ancora, come si vuol dire, duro perché sono amanti dello sport e credo che debbano essere aiutate anche con le immagini, quindi voglio ringraziare gli enti di promozione sportiva che privilegiano molto di più le specialità dimenticate e questo è molto importante perché la base dei giovani, come abbiamo visto prima nella trasmissione, ci deve essere. Dobbiamo questi ragazzi fargli amare anche gli sport. Il calcio è bellissimo, però sono tutti belli, gli sport sono tutti belli e tutti appassionanti. Sì, tra l'altro molti atleti, appunto, soprattutto gli sport minori, devono anche lavorare, nel senso non possono solo allenarsi, ma hanno anche un lavoro per cui devono riuscire a conciliare entrambe le cose. E questo è il problema più grande, che abbiamo anche in Italia dei grandi campioni. E qui voglio dire che se non avessimo le squadre delle forze armate, militari, che riescono a dargli uno stipendio a quelli del canottaggio, a quelli della canoa o a quelli del patinaggio, ecco, indubbiamente dovrebbe essere solo le famiglie che li mantengono per 4 anni. Quindi è un problema complesso e io in questa occasione devo ringraziare che si salvano molti atleti di questi sport attraverso le squadre militari che gli danno uno stipendio, in modo che per 4 anni riescono ad allenarsi e riescono poi ad andare alle Olimpiadi. Ecco, tra l'altro proprio dopo Pechino si è parlato tanto, è salito anche agli onori della cronaca il fatto del gettone per chi ha vinto qualcosa, che era, tra virgolette, piccolino, non era così corposo come quello di anni passati. Sì, anche lì sono state ridotte le quote, indubbiamente però uno che vince una medaglia, l'abbiamo visto a Vancouver, vince la medaglia di bronzo, d'argento e d'oro. E il quarto, quanti quarti abbiamo avuto? Quelli non hanno niente. Cioè voglio dire, quindi è una competizione veramente affascinante, sì, ma dietro c'è tutto un risvolto anche di sopravvivenza, voglio dire. Un atleta che è arrivato al 4° posto alle Olimpiadi non prende quei soldi da poter continuare nella sua carriera agonistica. Secondo me devono essere invece aiutate e ci deve essere anche da parte del governo più attenzione allo sport, perché voglio lanciare un appello, qui abbiamo il CSI, fare sport vuol dire togliere i nostri ragazzi dalla strada, da davanti alla televisione, dall'obesità, guardate, dalla salute, gli si dà salute, gli si dà benessere fisico, allora
investiamo un po' di più, non sono soldi gettati al vento. Esatto. E a questo proposito proprio si parlava dei quarti classificati, quindi quelli che non hanno ottenuto un riconoscimento. Il CSI, l'abbiamo visto anche prima nel servizio di Noale, dà la possibilità a tutti di giocare, di sperimentarsi e magari di arrivare anche ultimi. Perché no? No, ma questo è vero, anche perché lo sport per tutti non è uno slogan, ma noi lo pratichiamo veramente. Gioco dal più dotato al meno dotato, tant'è vero che in questi ultimi anni, faccio un esempio che vale per tutti, visto che si parlava di premiazioni, primo, secondo, terzo e terzo, noi nell'ultima campestre regionale fatta un paio di settimane fa a Bovolone è stato premiato fino al nono, al decimo, con la medaglietta, per i piccoli parlo, per i bambini, perché il nostro futuro sono i bambini e deve giocare tutti dal primo all'ultimo. D'altronde il nostro scopo è quello, noi promuoviamo lo sport, però per promozione si intende per tutti, altrimenti diventiamo selettivi ed è giusto che la selezione lo faccia la federazione, ma il nostro compito primario è di educare attraverso lo sport, far giocare tutti, ripeto, dal più al meno, comprese le persone diversamente abili. Questo è importantissimo. E allora ci fermiamo un attimo per vedere quella che è una delle società che appartengono appunto al CSI, in particolare quello di Padova. Vi presentiamo in questo caso la squadra di pallavolo femminile del Real Padova, iscritta al torneo juniores del CSI. Siamo andate a trovare le ragazze durante un allenamento alla palestra di via Vlahovic, anzi c'è andata la nostra Luisa Bertini. Real Padova nasce 9 anni fa all'interno di più parrocchie del nostro vicariato. In questo momento Real Padova è un'esperienza che mette assieme 5 parrocchie, cioè la parrocchia di Santa Giustina, Santa Rita, Cristo Re, Spirito Santo e San Gregorio Magno. In questo momento noi stiamo facendo attività di calcio e di pallavolo. Tra calcio e pallavolo abbiamo circa 300 atleti, dai più piccolini all'amatoriale. Abbiamo circa una cinquantina di collaboratori tra allenatori, dirigenti e collaboratori. I presupposti che hanno creato questa nostra società sono stati quelli di essere vicini alle esigenze della parrocchia, dello sport da fare in parrocchia. Perché? Perché lo sport è amicizia, è vita, è unione, è fatto in parrocchia con i valori cristiani che la contraddistinguono. Crediamo sia il mezzo giusto per tenere assieme i ragazzi, per fare educazione, come noi diciamo, che è un'educazione non solo ovviamente dal punto di vista della morale, eccetera, ma è anche un'educazione per la vita, nel senso che è anche uno stile di comportamento da rispettare, una regole da rispettare in campo e fuori. Con la mano, con la otra mano, con el brazo, con el otro brazo, con la pierna, con la otra pierna. Lo spirito è importante perché appunto crea la squadra. Queste ragazze, diciamo, come primo allenatore le alleno da 2 anni, questo è il secondo anno, e sono appunto allenatore in prima, però le ho già avute precedentemente come secondo allenatore. E ho voluto continuare con questa squadra perché oltre appunto ad avere ormai un certo tipo di rapporto con loro, ho preferito continuare il percorso insieme a loro, perché penso ancora adesso di poter ancora dare e insegnare molto a queste ragazze. Il nostro movimento, essendo un movimento che risponde a quelle che sono le richieste dei nostri patronati a cui siamo legati, partiamo dal mini volley, quindi bambini, maschi e femmine dai 8, 9, 10 anni, fino ai misti, pallavolo misto, che arriviamo anche ai 55, 50 e 55 anni. Questa è la squadra che è iscritta al torneo juniores del CSI. Il torneo juniores del CSI racchiude non solo la provincia di Padova, ma anche a qualche squadra della provincia di Vicenza. Queste qua sono giovani per il torneo a cui sono iscritte, però insomma si stanno ben comportando.
Abbiamo visto appunto il Real Padova, la prossima settimana vedremo un'altra società come in tutte le altre puntate. Vi voglio ricordare anche la mail della trasmissione info@csipadova.it e il sito internet www.csipadova.it. Torniamo a parlare dell'argomento della trasmissione Sport e Agonismo, ritorniamo per un attimo alle Olimpiadi, quindi lasciamo diciamo le partite di casa nostra. Volevo capire come il CSI c'entra anche con l'organizzazione delle Olimpiadi. So che c'è il Massimo Acchini, presidente nazionale, che c'entra con le Olimpiadi, in particolare con la giunta del CONI nazionale, fa parte proprio della giunta. Sì, questo è vero, il presidente Acchini fa parte della giunta nazionale del CONI, però giustamente noi siamo in Veneto e come Veneto abbiamo deciso di collaborare alla nostra disponibilità per l'organizzazione per quanto riguarda la richiesta che Venezia diventi la città olimpionica. Chiaramente il Presidente nazionale è in giunta ma rappresenta tutto il CSI d'Italia ed è corretto che lui non si esprima né a favore nostro del Veneto né a favore del Lazio, perché diversamente non sarebbe corretto. Faccio un esempio con una federazione qualsiasi che sponsorizza, che ne so, il Veneto, non sponsorizza la Sicilia e il Presidente della Federazione è il Presidente nazionale, di conseguenza non si può... Deve essere super parte. Esatto, deve essere super parte e questo è corretto, però in questa sede voglio dire che il CSI del Veneto è disponibile a collaborare nei termini e nelle condizioni che si vedranno con l'organizzazione del Venezia 2020 per quanto riguarda le Olimpiadi. Tant'è vero, questo passaggio qua è stato fatto sia a livello di Consiglio regionale del CSI Veneto che alla conferenza di presidenti e unanimemente siamo concordi di collaborare affinché questo si possa realizzare. Ecco, in termini pratici cosa ci dobbiamo aspettare quando avremo diciamo, il verdetto definitivo? Ma io penso entro metà aprile dovremmo avere la decisione di quale città rappresenterà l'Italia nella competizione poi internazionale, che è quella che si terrà nel 2013 a Londra, alla chiusura delle Olimpiadi di Londra nel 2013, quindi nel 2012 sono le Olimpiadi di Londra. L'anno dopo si decide la città che organizzerà le Olimpiadi del 2020. Sappiamo già che in quell'occasione ci troveremo davanti delle candidature molto importanti, come si parla a Tokyo, Parigi, Madrid. Non è facile, cioè voglio dire ai telespettatori, adesso abbiamo il primo scoglio, ma già essere candidati per l'Italia vorrebbe dire che Venezia, che rappresenta una regione che è la prima in Italia come movimento sportivo, perché i dati Istat di novembre 2008 danno la prima regione come regione prima nel movimento sportivo italiano è la Lombardia, seconda è il Veneto, però se facciamo rapporto popolazione e movimento sportivo non c'è pappa per paragone. Nessuno. Il Veneto, lo devo dire anche per i 100.000 volontari, compresi quelli del CSI, che lavorano gratuitamente per un grande movimento sportivo veneto. Poi sulla domanda è stata fatta dal Presidente del CSI, indubbiamente se avremo da organizzare le Olimpiadi, questi 100.000 volontari, io intendo delle federazioni e degli enti di promozione sportiva, perché gli enti di promozione sportiva fanno parte della famiglia del CONI. La Presidente nazionale del CSI è nella giunta del CONI, l'amico che è a fianco è nella mia giunta, per cui loro hanno a pieno diritto di sentirsi partecipi della famiglia del CONI, questo da 8 anni, prima invece c'era una divisione, cioè loro per conto loro e noi per conto nostro. Il movimento sportivo è unico, è promozione, è attività agonistica, sono le Olimpiadi. Io sono per la promozione, che la fanno benissimo gli enti di promozione sportiva, per l'agonismo che lo fanno benissimo le federazioni e poi le Olimpiadi è un grande evento. Noi in occasione, se le faremo a Venezia nel 2020, questi volontari del CSRI saranno tutti coinvolti nell'organizzazione, perché ci vorranno oltre 100.000 volontari. Queste sono le cifre di Pechino, delle ultime Olimpiadi a Pechino, ci sono stati 100.000 volontari che hanno collaborato per l'organizzazione e per la buona riuscita
delle Olimpiadi. Beh, davvero una macchina organizzativa complessa. Tra impressionante. Assolutamente. Tra l'altro, oltre ad essere una grande macchina organizzativa, è anche un movimento di popoli, di valori, di esperienze, di diversità che si mettono assieme. Quindi io penso che anche in questo il CSI possa dire la propria. Sì, ma non solo. Forse dovremmo tornare indietro di qualche secolo, non alle Olimpiadi moderne, ma quando sono nate le Olimpiadi erano nate in un momento in cui, quando si celebravano i giochi, c'erano i momenti di tregua, cioè c'era quel momento di pace, che era l'unico momento in cui c'era la pace fra i popoli. Bene, noi dobbiamo riscoprire questi valori qua. Anche le Olimpiadi moderne devono riscoprirle, devono cercare di fare il possibile affinché in occasione di questo evento e non solo si creino quei momenti di pace e di tranquillità fra i popoli. Allora sì che cominciamo a vivere più tranquillamente tutti, ma quando noi partecipiamo alle Olimpiadi e il paese vicino è in guerra, questo non è che faccia bene né allo sport né alla vita delle persone. Ecco, tra l'altro infatti ricordo appunto Pechino poi la polemica che c'è stata per la negazione di alcuni diritti fondamentali e gli atleti tra l'altro hanno voluto parlare, hanno espresso il loro parere, anche in questo penso che sia importante che anche gli atleti facciano promozione di questo. È bellissimo vedere, anche Vancouver lo ha dimostrato, che quando c'è l'inizio dei Giochi Olimpici ogni nazione sfila con la sua bandiera, quando sono finiti tutti gli atleti assieme, tutti assieme senza festeggiano questo grande evento. Credo che sia questo il segnale. Prima c'è la competizione, quindi io rappresento l'Italia, un altro rappresenta l'altra, però alla fine siamo tutti quanti degli sportivi e non c'è più nessuna bandiera e non c'è simbolo e divisione, ma ci deve essere comunanza. Credo che Vancouver, quando ho visto entrare questa grande massa di atleti mischiati tutti assieme, non c'erano più il discorso delle nazioni, credo che siano segnali che devono essere valorizzati, anche vi ringrazio dell'occasione, queste sono le cose che bisogna valorizzare. La chiusura è di tutti, è stato un grande evento, si rimane amici, c'è chi prende la medaglia d'oro, d'argento e bronzo, altri si prepareranno per le prossime Olimpiadi. Questo è importante. E allora a questo punto speriamo che siano tra l'altro in Veneto e che venga fuori veramente una bella festa. Prima di lasciarci solo degli appuntamenti che voglio ricordare, sempre marchiati CSI, questa sera alle 21 a Vigonza, Educare con lo Sport, seconda edizione, ciclo di incontri per dirigenti, allenatori, genitori e atleti, con atleti di calibro internazionale come Francesca Bortolozzi, Rossano Galtarossa e Daniele Orsato, appunto questa sera presso il centro parrocchiale di Vigonza, il teatro comunale Quirino da Giorgio di Vigonza, e poi invece domani sera sempre a Padova c'è la seconda serata formativa degli allenatori, allenatore allenato, la relazione appunto tra l'allenatore e l'allenato. Ci saranno come ospiti della serata come relatori Adriano Zancopè, Fabio Balsano e Nicola Gaddi, sono rispettivamente allenatore di calcio, allenatore di pallacanestro, allenatore di pallavolo, questo alla Sala Teatro Polivalente di Abano Terme, naturalmente a partire dalle 21. Questi sono gli ultimi appuntamenti, ma ve ne ricorderemo tra l'altro molti altri, perché appunto Educare con lo Sport prosegue poi anche il 15 marzo e il 22 marzo, mentre proprio domani sera sempre il presidente del CSI di Padova, Marco Illotti, che è stato nostro ospite la scorsa settimana, e Don Massimiliano Zoccoletti, il delegato della pastorale per lo sport della diocesi di Padova, saranno invece a Rubano per incontrare un gruppo di presidenti delle varie società della zona come Rubano, Saccolongo e Selvazzano, in vista della visita pastorale del vescovo Antonio Mattiazzo di Padova. Detto questo mi fermo, ringrazio gli ospiti della trasmissione, in bocca al lupo per entrambi e soprattutto speriamo che queste Olimpiadi del 2020 siano effettivamente a Venezia e in Veneto. Noi ci fermiamo qui con CSI Nord-Est, che torna naturalmente la prossima settimana, sempre alla stessa ora. Grazie dell'attenzione, arrivederci.